Il pilota sul Moresse Cristian Micochero non ripete la buona gara disputata sul tracciato di Bisano Adriatico. La scorsa domenica al Mugello si è dovuto infatti accontentare del decimo posto. Le prove libere sono state funestate da una serie di problemi elettronici che gli hanno impedito di girare e nelle prove ufficiali le impostazioni della moto non hanno retto lungo il percorso. Durante la gara inoltre sono venuti fuori problemi di saltellamento che non hanno consentito la buona riuscita della terza prova della Coppa Italia, trofeo Bridgson Cup 1000 con 41 piloti al via. Si tratta di una competizione dal tasso tecnico notevole per la presenza di molti piloti pluridecorati come il catanese Nuccio Zerbo con oltre 600 vittorie collezionate in 27 anni di carriera e più di 60 titoli uniti a 1200 podi. Micochero domenica è riuscito a dare spettacolo con sorpassi e duelli emozionanti ma con il passare dei giri è stato man mano rallentato fino a concludere in decima posizione. E comunque un buon risultato che serva ad accumulare punti per il campionato anche se il Mugello ancora una volta si è rivelato stregato. Per il centauro sulmonese ci saranno altre due occasioni per rifarsi sul tracciato toscano.